Nel regno magico di favolisolandia Chi verrà alla mia festa di compleanno? Dove le favole? Ariel ci ha fatto sapere Deve depilarsi le gambe Non sono come le raccontano E la bella addormentata? Ha problemi di insonnia C'era una volta... Allora Rapunzel, e non ditemi che deve andare dal parrucchiere! Una ragazza bellissima che incontrò i favolosi sette principi eh... sette nani L'unico modo per rompere la maledizione è essere baciati dalla donna più bella del mondo Con questa faccia? Ah, com'è bella Allora, che posso fare per te, bella signorina? Devo ritrovare mio padre E solo gli F7 possono aiutarmi I favolosi sette Trovatela! Questa è favolisolandia Qui incidenti per strani eventi accadono tutti i momenti Che potere hanno le scarpe? Mi hanno fatto perdere un po' di peso Credo che siamo tutti e due sotto lo stesso incantesimo Ti presento Excalibur In attesa che un uomo dalla grande forza la estragga La rimetto a posto No, no, no! Dalla mia stretta! Sei un dono che potrà trasformarmi in una persona stupenda Sono così fortunata ad avervi incontrato È come se tutto fosse possibile Berlino! Attento! Scarpette rosse e il sette nani Con le voci di Pio e Amedeo e Baby K